Io ne immagino che siete un gruppo di scoppiati di Milano Da dove arrivate Contate soldi Cos'è che fate? Impero quasi recluta Ma raga ma facciamolo arrivare a 20 follower Dai Facciamolo arrivare a 20 follower Raga Raga a me piacciono le persone Anche se non hanno spect Alla fine Però comunque parlano Mi intrattengono Anche chi si riguarda la stream Comunque intrattiene Ciao Emi grazie per il follow Salute in chat Fai la persona educata Bravo Bravo porco dio Bravo dio cane Grazie ragazzi Grazie per il follow Non so chi siete Ma grazie per il follow Figa Siamo Figa Figa il giorgia Figa il giorgia Figa Questo mi sembra un bravo ragazzo Che è il maestro? Sarei io il maestro scusa Che sarei il maestro? Bravo crackerone Bravi raga Grazie per il follow Fare pubblicità Giorgia raga Chieste giorgia Non so chi si è Grazie E no di quello può Entrata gente in live A dire Saluti dal giorgia Ciao Ciao Non so cosa avete fatto ma grazie Non so cosa avete fatto Tutto bene ragazzi Proviamo a far partire qualcosa Mi lascia io nel culo Mi sa Ah guarda dove dovevo metterlo Ma pensa a te Porta la tripla F Minchia Io mi sembra con dei messaggi bellissimi Figa fatturate fortuna Esatto Figa Metti cinque ore in più Raga ora Fatturato Si è vero dai Però da quando sono in un barbino Sto a fatturare Raga non ho capito un cat Però va bene comunque Raga adesso vi attacco anche la cama Così faccio la persona educata pure io Vai vai Attacca Eeeh Sono chiuso Porco due Ma ce l'ha Io c'ho il mio furgone qua Aspetta se c'è ancora Mamma mia L'attaccata Attaccata Marco Giagiana Ma io non ho capito chi siete Da dove arrivate Portate soldi Cos'è che fate Ma come portiamo soldi Magari Chi siete Ditemi chi siete Portiamo soldi Figa E allora fate la cosa giusta E che è importante portare In giro Una credenza Non intesa come il mobile del bagno Ma voi avete capito Io voglio essere un allievo Adesso mi iscriverò A tutti i suoi corsi online Perché bravo fega Faccia Le corsi online E io sarò uno dei I suoi abdetti E' un cazzo di grande Questo mi sa simpatico Porca di quella puttana Mi sta simpatico Questa mi sa simpatico Mi sa che non si sposta manco Comunque dai raga Ma avete alzato La media da uno spettatore a due Non si è niente Cioè per me è successo Da doppiato Ho doppiato proprio le visualizzazioni Niente Figa Passa anche Passa anche Sul mio canale Certo che passo Mirko Mi ci mancheresse Mancheresse Devo capire chi sei Devo Tranquillo Sono un coglione Sono una testa di caccia Mi presento Sono un coglione Io mi immagino Che siete un gruppo Di scoppiati di Milano Milano No no Siamo stravi Ragazzi Ma esisti Lasci Quella certezza Degli scoppiati di Milano Raga Grazie